che si intitola Il violinista davanti a Porta Susa. Davanti a Porta Susa il violinista suona Don Raffae. C'è primavera, dagli edifici di vetro e d'acciaio all'erba che si infila negli spigoli, perché non si accontenta del ghetto della ruola. Niente è mai abbastanza. Non siamo fatti per restare dentro, non siamo fatti per restare fuori. Le crepe della città saranno riempite, le voragini colmate, le mani lontane si stioreranno, da un cuore a pezzetti si potrà ricucire. E si dirà, si dirà quanto basta per poter dire di essersi detti. Quanto a me, pur non sapendo staccarmi dallo stingere dei visi e delle cose, saprà forse impazzire abbastanza per salvare i colori nel sogno dove tutto è distinto e tutto è insieme. Il violinista ha cambiato musica, suona adesso o sole mio. Forse valuta quale delle due gli porta più monete nel cappello. Il cielo è bello, il giorno è ancora lungo, non gli è venuta in mente ancora la sera.